L'ultima riga Oh no signore, è la mia ultima riga, l'ho letta un attimo fa Penso che io e te siamo le uniche due persone sane di mente Trenta missioni con effetto immediato Vinceremo questa guerra signori, sconfiggeremo i bastardi Per quelli che muoiono, non fa la benché minima differenza che vince la guerra È tutta una lotteria e quando esce il tuo numero È il tuo momento Siamo in guerra Salve La guerra concentra il potere nelle mani di quelli più propensi ad abusarne Beh era questo l'accordo, 500 capri, giusto? La guerra non si fa per profitto Ci mancherebbe signore e non solo Ho fatto più missioni di chiunque altro in questa base E tutte le volte che sto per raggiungere la quota non fanno più aumentarla Sta dicendo che le palle gli sono esplose Voglio vedere Non posso reggere ancora per me È uno scherzo per caso Per la miseria Sai la differenza tra me e te? Io, felice, felice, felice Morto Tu, preoccupato, preoccupato, preoccupato Morto Capisci che intendo?